Scusi, io cercavo una principessa. Lei sa dov'è? Nello specifico cercavo la principessa via. Ma è caldo, vero amore? Ti metti sul pavimento perché c'è caldo. Nessuno ti rompe le scatole, stai tranquilla. Ciao amore miau. Ciao amore miau. Amore abbiamo fatto la spesa, ho svuotato tutto, ma ho trovato proprio una scatola piena. Oh, abbiamo comprato anche via. Ma ciao amore, ti piace la scatola dove c'è la carne? E amore? Ciao amorina. Ma tu sei una cosa assurda, sei una cosa assurda tu. Ciao amore di papà. Ciao amore mio. È tutto il giorno che non ci vediamo, vero? Ciao amore mio. Hai voglia di coccole di papà tuo? Ma lo sai che papà ti fa tante coccole quando torna dal lavoro? Ciao amore mio. Ciao mio amore. Tu sei la bimba di casa, eh? Sei la nostra bimba. Ma comisi beida. Tu sei la bimba della pace. Tu sei la bimba. La cemetery è una perugia il corpo. Un'segved the topo che guardate la porta.